buongiorno ragazzi bentornati patale ticati questo essere primo ti battaglia dopo ti inizio anno io che ti scusa io non ho tanto tempo ti registra ti battaglia questo periodo perché essere successo uno ti casino durante ti festa ti anno nuovo e io non ho potuto essere qua a casa diciamo che io ho passato ti festa in in posto con con totori e cose ti brutto vabbè io non credo che questo sia ti momento per spiegare perché noi qua essere per battaglia ok e io fette c'è anche qua esserci ti piglietti e tesserci ti e fento e fento con scatolette ti cato comprare noi fettere ti iniziare anno con uno ti qualcosa ti buono uno ti truppa tu fere essere buona per forza lei essere scritta su su scontratto io tuttare me ok truppa tirare o essere scimmia saru cani saru cani tu fè cani io battaglia ticati non ticcani oh oh ha ferettato anche me altro altro ticcato dentro macchina meno surfire però fa bene io accettare altro tic saru cani cosa tu scherzare io spera fare fettere me ah ok lei salire ti rifello ancora più grande ti rifello 30 molto bene quindi ora noi essere ancora più forte tipo attaglia dentro macchina capisce fare fettere me saru cani saru cani essere forte contro anceli e contro zompi io ho incontrato poco però portare comunque ti rifello più alto eh eh cosa cosa fere ti ho fatto pantati musica ragazzi loro essere ti ti panta musicale che tirare fuori l'inqua durante di concerto io ricorda io fare fisto loro più forte io non so se loro essere forti però cioè io anceli e zompi fisto poco noi essere qua su battaglia contro alieni no zompi fere però cercare di andare contro pataletti zompi io ogni tanto ho visto loro poi a ferettetto metti usare anche paris cat ticato di parici perché perché poi a ferettetto molto forte io forse forse poter potenziare uno poco puoi vedere io no fere tantissima di esperienza perché usata ha potenziato tantissima tuttrupa e fatto tanto ti tanni qua però metti c'è che lei no no utile su nessuno lei fare solo tanni ataria ok ma cosa mi servire io essere in battaglia contro alieni giusto io ricordo ancora di essere battaglia contro alieni costare non fai cento ti soldi io io tu fai mettere io mettere a posto ti cosa non fare spazio io spero che poi non fare fatto me sprecare ti soldi perché soldi essere molto importanti per esercito mai pastare ti soldi loro servire sempre truppa nuova sempre in acquato e potere finire ti potenziare servire utile essere meglio ti fai che che no no fere putato ti truppa ti risorsa perché quella importantissima io vorrei fare fa effettere foia anche ti ticatellite questo essere catto dentro ti tiro potino piccolo contro alieni forte e io fare fatto ti evoluzione ora essere ti fentato di catto dentro satellite quello tipo la vence lo spazio ora lui col piede il t alto e quartare tra cielo tutti quanti nemici per rilefare posizione a t truppa molto bello mi piace tantissimo essere molto utile in battaglie contro alieni A me piace tantissimo essere molto molto utile contro battaglia di alieni Quartario Fere ci ha mantato tutto quanto mio esercito E nemico ancora Fere ha mantato sua arma principale Ok Perto per blu alieno e cammello di blu alieno Ok io capisce Quindi tu stati 100 me che tu vuoi reperdere Ragazzi ti ho fettato tutto nero qua Cosa? Io non fetterei più nulla Ragazzi tu ti trupa solti essere sparito Solti in generale essere sparito aiuto Alieno Fere contraffatto mia battaglia di ticati E così che folle giocare battaglia contro alieni Tu folere fincere toglie il costo Ragazzi io non fettere Io non fettere quanta fitta ti ha fere io Io non fettere quanti ti solti Come potere io giocare Questa battaglia di nemico è scorrettissima Io credo ti capire Alieno a fere Fere studiato ti Oh io adesso fettere tutto Alieno a fere studiato ti strategia Loro coprire mie Mie truppe E non fare fettere me cosa attirare Molto astutto se pensare che funzionare contro il mio esercito Ragazzi come essere possibile Che loro essere ancora quanta fatti a nostra passe Avere puttato ciù tutte truppe Ragazzi io spero che foino tormentati durante ti festa Perché qua io me arrapiare topo eh Guardare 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 Io mantare truppe loro puttare ciù E noi non fare neanche uno titanno loro Loro rifare passe e puttare ciù Io lo capisce Tormire foi Basta fare me puttare fuori ti truppa Perché qua qua loro dormire Volere però fare queste ti Ti tonna paris E tonna che foiti ti potenziato Io a fare potenziato Ma essere fiere quanto pare Perché non capisce Nemico rifare dentro passe Puttare ciù tutte quante truppe Io mantato E io ciao saluta ti passe Perché cattono potere difendere Lei costare anche uno titanno Però è non affecento essere Tanto per uno titanno Che non fare contro Contro alieni Perché lei non tanno su nessuno Io non capisce come loro Guardare guardare Non capisce come loro riuscire a fare tanno A tonna di tempo Tonna di tempo E essere dietro tutto quanto di esercito Petopea a riuscire comunque A tarifare Sua braccia lunghe maletette Io adesso andare lì a tagliare Tue sue braccia Ippopotamo sette lingue E anche tagliare sui lingue Guardare guardare Non essere possibile Petopea a riuscire A colpire tutte quante truppe Anche tra distanza Lontanissima Lui non frega niente Lui puttaciu Niente Loro essere comunque riusciti A rifare in passe Anche questa volta Loro essere riusciti a cambiare E tarifare in passe Io passo Adesso mi ha arrapiato Io prenderei tutte truppe Che fare tanno Ti alieno E distruggere Adesso lì lo ttt Certamente è stufato Ma io passo Io molto arrapiato Io oggi a fare iniziato Ti battaglia E ancora non essere riuscito A fare uno Ti rifello Questo me Non è possibile Io a fare creato Esercito Ti distruzioni Ti alieni Questo essere Perfetto per alieno Se loro fingere Anche questo Ti battaglia Io me arrente Perché Volere dire che esercito Non essere ancora pronto Per alieno Forza ragazzi Io so che puoi non rientere Avere puttato il ciupetto per alieno Forza Continuare ad attaccare Fare indietro E ciare avversario Noi fare Io credo in fu Io so che puoi riuscire Potere Sì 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 cammello Cammello distrutto Forza Andare Andare in passe Andare a prendere Noi vittoria Io sapeva Forza ragazzi Andare Andare a prendere passe Nostra Guardare Guardare come passe Con cammello Distrutta Sì Io credo in fu Praffi ragazzi Praffi Pataglia tosta Molto tosta Nemico anche scorretto Perché Lui coprire i miei numeri E io non potrei Fettere più di niente Però A fare riuscito A pattere comunque Questo essere ciò Che è importante Pataglia ticati Tutti i resti Contare poco Ehi ehi Volere allontanare Ippopotamo Ragazzi Loro Loro festeggiato Ti pataglia finta Prima Adesso Loro a dormire Io non ho capito Ci cosa loro a fare Ti pataglia ticati Perché Questo essere Ti hanno 2000 fenti Lui tu fere Festeggiare Hanno 2000 fenti Con Grande fittoria Ti pataglia ticati Loro a dormire Tutti quanti Ragazzi Non volere fettere Uno ti schifo Ti pataglia Ok Fui capire me È vero Io forse Tu fere Intrutturre Recole Ancora più se fere Ti pataglia ticati Poi bastare Che affissare me E direi Io guarda Tu fere Recole Più se fere Ti pataglia ticati Allora io Non lamentare Forza Andare a prendere passo E fare capire loro Bravi ragazzi Io fettere Che fai Con maniere forti Imparare Noi esserci Uno poco attormentati Festa Ti nuofo Hanno Andare Andare pallare E Andare tipere Eh Io fisto Anche qualcuno Ti fai con Con airpacata Eh In mano Io fisto Io Io Chiuto un occhio Però questa volta Bastare che puoi fare Fettere me Risultati in battaglia Poi tutto quello che fare Fuori da Tappataglia Non me interessa Oh Eserci calamaro Calamaro Trasparente Ciccante Plù Io a fare Ci appattuto Ti due camelli Cosa volere fare Con calamaro Plù ciccante Niente Tu fare Con calamaro Plù ciccante Io fettere Lui attaccare Ta molto Ti lontano Guardare Lui stare Dietro Ti rinoceronte Ti nemico Perché Perché sapere Che rinoceronte Essere molto forte Ti difesa E resistere Ti molto Tanno E quindi Non prendere Lui tanno Lui molto intelligente Lui astuto Calamaro Plù ciccante Alieno Trasparente Io saluto A noi fettere Prossima volta Ragazzi Fare me recuperare Tinercia Perché Perché qua Io farei putato Uno sacco Contro Contro Battaglia di camello E Petopier blu Io non farei più Fettere una Di cosa simile Ok Io potere capire Quanto noi essere Dentro ti passa Il nemico Ultimo Il tilifello Quindi potere Ti Ok Io potere Perdere Uno di poche volte Ci potere stare Perché Battaglia di nemico Essere territorio Loro Casa loro E Battaglia di catti essere Uno di poco stanco Quanto Antare in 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 spazio Io potere Capire quello Ma quanto battaglia su terra Puoi dovere Fare valere Per forza Questo non è possibile Ti perdere Fare fettere me Cosa fare Cosa fare Musica essere campiata Cosa la tua Fere mantato Niente Tu non ha Fere mantato niente Dentro campo Cancuro nero Essere ti problema Cancuro nero Non essere problema Io fare Catto Giapponese Con pistole Dentro Ti risaie Lui Quello raccoglie riso Lui sparare Io mantare il tuo Questo essere brutto Ti schifo Ti rifello Io volere fettere Qualche cosa Di più Di importante No Battaglia Cosa Questo essere esploso Ah testa Quindi tu volere dire Che tu partire con testa Ticcante bianco E E Pasta Cioè tu essere contento Con testa Ticcante bianco Essere sicuro Di tua vittoria Ah ok Ok Tu mantare anche testa Ticcante Polante Va bene Io credo loro essere Numero 501 502 Lui feri Ti strutto C'è in battaglia Questa no No Differenza 1T più 1T meno Ah Tu mantare anche testa Ti aliena Ok Molto pene Quello essere Una tipa taglia Uno pochino più difficile No complicato Però Vorrete citare Una tipa volta Mantare caput Nemico Vinto Questa tipa taglia Essere solo Ti perdite di tempo Perché Lui feri Mantato Testa Ti Tutto giro Ti colore E Pertermi Tempo Ma Non servire Questa no Pataglia È difficile Oh Oh yeah Sentire musica Che partire A me questa piace Ti musica Pataglia Fare seria Con questo tipo Ti musica Quartare L'ora fremantato Ti Ti prati Polieno Prati Polieno Io forse mai fisto Io non ricordo Ricordo Cosa Esplossa Tutta quanta Truppa Oh A me piace Oh A me piace Quartare Quartare Lui fare Unta Ti urto Enorme Uno ti colpo E lui putare Ci tutto Quanta mia Truppa Potenza Incredibile Prati Polieno A me piace Quartare Quartare Lui no Fere bisogno Nemmeno Ti avvicinare Lui stare Lontano Tra esercito E colpire Comunque Ragazzi Fui tovere Fermare Suo tempo Ti continuo Se Se volere No morire Perché qua Se lui colpire Una sola volta Tapputare Ci tutto Quanto Esercito Lui Anche Furpo Perché Essere Molto Lento Attaccare Lui Molto Lento Attaccare Flirtire Patale Ticati Afficinare Tutto Quanto E poi Colpire Patale Ticati Aver Distrutto Nemico Molto Forte Nemico Molto Bello Mi Potere Potere Tifentare Molto Molto Brutto Ti Tifataglia Noi ora Però Tifere Concentrare Su presente Quello Essere Futuro E futuro Essere Preoccupato Topo Adesso Noi preoccupare Che cosa Fere Noi qui Tifataglia Tifataglia Tifficile Tifessere Nemico Musica Essere C'ha partita Tifessere Tifessere Tifantato Nemico Ma Fere Noi Fisto Nemico Essere Uscito Tifasi Nemico Io Ti Rifello Prima Tifataglia Tifessere E Quanti Quanti Tifalieni Quanti Fermare Notare Loro Tempo Ti Afficinare A Notare Tempo Ti Afficinare Io Cosa Parla Io Parlo Ti Fento Io Parlato Noi Spiaccia Io Parlare Con Mare Io Crete Fui Non Fere Capito Notare Tempo Ti Afficinare A Passe Io No Non Spiegato Pene Forse Fui Forse Io Penso Che Fui Fere Ancora Ti Crocchette Tentroccato Ti Orecchie Fero Io Capisce Allora Facciamo Che Dire Che Se Fui Non Fincere Questa Battaglia Fui Andare Ti Guerra Fera Fui Piace Guerra Fera Volere Fettere Come Essere Iniziare Cran Allenamento Tipo Telet Esercito Fettere Fettere Come Funzionare Adesso Questo Momento Fui Tu Fere Finire Ogni Ti Ciorno Ogni Mattina Fui Sfagliare Presto Finire Pataglia Ti Guerra Io Fare Fettere Fui Come Funzionare Ti Monto Io Mi E' Molto Arrapiato Adesso Adesso Arrapiato taking Adesso ViolGI Fettere Fettere